eifu siccome immobile dato il mortal sospiro stette la spoglia in memore orba di tanto spiro così percossa attonita la terra non si osta muta pensando all'ultima ora dell'uomo fatale ne sa quando una simile orma di pie mortale la sua cruenta polvere a calpestar verrà lui folgorante insolio vide il mio genio e tacque quando con vece assidua cadde risorse giacque di mille voci al sonito mista la sua non ha vergin di servo encomio e di codardo oltraggio sorge or commosso al subito sparir di tanto raggio e scioglie all'urna un cantico che forse non morrà dall'alpi alle piramidi dal manzanarre al reno di quel securo il fulmine tenea dietro al baleno scoppiò da scilla al tanai dall'uno all'altro mar fu vera gloria ai posteri l'ardua sentenza noi chiniamo la fronte al massimo fattor che volle in lui del creatore suo spirito più vasta orma stampare la procellosa e trepida gioia ad un gran disegno l'ansia d'un cor che indocile serve pensando al regno e il giunge e tiene un premio che era follia sperar tutto ei provò la gloria maggior dopo il periglio la fuga e la vittoria la reggia e il tristo esilio due volte nella polvere due volte sull'altar ei si nomò due secoli l'un contro l'altro armato sommessi a lui si volsero come aspettando il fato ei fe silenzio ed arbitro s'assise in mezzo all'or e sparve e i di nell'ozio chiuse in si breve sponda segno di immensa invidia e di pietà profonda di inestinguibile odio ed indomato amor come sul capo al naufrago l'onda s'avvolve e pesa l'onda su cui del misero alta pur di anzi e tesa scorrea la vista scernere prode remote in van tal su quell'alma il cumulo delle memorie scese o quante volte ai posteri narrar se stesso imprese e sulle eterne pagine cadde la stancaman o quante volte al tacito morir d'un giorno inerte chinati i rai fulminei le braccia al sen concerte stette e dei dì che furono la salse il souvenir e ripensò le mobili tende e i percossi valli e il lampo dei manipoli e l'onda dei cavalli e il concitato imperio e il celere ubbidir ai forse a tanto strazio cadde lo spirito anelo e disperò ma valida venne una manda al cielo e in più spirabile aere pietosa il trasportò e l'avviò pei floridi sentier della speranza ai campi eterni al premio che i desideri avanza dove silenzio e tenebre la gloria che passò bella immortal benefica fede ai trionfi avvezza scrivi ancor questo allegrati che più superba altezza al disonor del golgota giammai non si chinò tu dalle stanche ceneri sperdi ogni ria parola il dio che a terra e suscita che affanna e che consola sulla deserta coltrice accanto a lui posò grazie